ti ha dato le chiavi, eh? È un peccato. Lei ha la lama, ma tu hai il fuoco. Io puntavo su di te. Allora ti ricordi di me? Certo che mi ricordo. Per questo pensavo che avresti vinto. Bene. Mettiti in ginocchio. Sai, ricordo quando urlavi in quella radura. Ricordo quanto ti ho devastata spaccando la testa di tuo marito come ho fatto. Glenn. Si chiamava Glenn. E ora sei finalmente venuta per avere la tua vendetta? Giustizia. Dannazione. Pensavo che l'avresti fatto molto prima. Ti ci è voluto così tanto per trovare il coraggio. Ho sempre voluto fartela pagare per quello che hai fatto a mio marito. Mettiti in ginocchio. Quello che gli ho fatto? Parli di quando gli ho spaccato il cranio e ho fatto schizzare fuori il suo dannato occhio? Quando ho spappolato il suo grosso bellissimo cervello a terra mentre tu e i suoi amichetti guardavate? È questo che intendi? Io dicevo che non mi piaceva uccidere. Era una bugia. Il tuo vecchio Cristo, ho dimenticato di nuovo il suo nome. Ma lui era diverso. Ucciderlo come ho fatto. Che spasso. Datti da fare. Fatti giustizia. Uccidimi. Ne è valsa la pena. Voglio vederti alla luce. Andiamo. Uccidimi. Non ne sei capace? Non tirarti indietro come Rick. Vai sotto la luce. Uccidimi. È per questo che sei venuta qui. Uccidimi! Spostati verso la luce. Uccidimi! Ti prego, uccidimi. Perché? Devi farlo, fallo e basta. Tu dimmi perché! Dimmelo! Perché dovrei? Così potrò stare con mia moglie. Così potrò stare con Lucille. Dovrei essere morto. Devo essere morto. Devi uccidermi tu. Perché io non ci riesco. Non ci riesco, ci ho provato. Non posso essere così. Ti prego, non costringermi a restare così. Tu fammela pagare. Devo pagare. Uccidimi. Ti prego. Torna nella tua cella. No, perché? Ero venuta per uccidere Negan. Ma adesso ti farei solo un favore. Pagherai in questo modo. Vai. Non doveva andare così.